Tempo? Tempo! Comunque vadano le cose lui passa E se ne frega se qualcuno è in ritardo Puoi chiamarlo bastardo ma intanto è già andato E fino adesso niente lo ha mai fermato E tutta più forte lo hai misurato Con i tuoi orologi di ogni marca e modello Ma dato il tempo resta sempre lui quello L'unica cosa che c'è data di fare E avere il tempo da poter organizzare Se da organizzare e da dividere In passi cassa rullante La mia voce di basti, basti, me degli altri Per fare tanti, per far ballare il pubblico sugli spalti E non mi annoio E no, che non mi annoio, non mi annoio Io no, che non mi annoio